E tu? Hai mai provato a fare qualcosa di strano? Hai mai provato, per esempio, a festeggiare Halloween in un bivacco? Ecco come sarebbe. Notte 1, partendo da San Boldo, iniziamo la nostra scalata notturna alla conquista di Vallonscuro. Dopo 50 minuti arriviamo al primo bivacco, il Costa Curta, dove veniamo accolti da escursionisti che hanno avuto la nostra stessa idea. Essendo in molti e come da programma, proseguiamo verso il bivacco successivo, più grande e confortevole, dove arriviamo alle 10:30 di sera. Ecco quindi che il bivacco Vallonscuro ci dà il benvenuto, con tutto il suo calore, e non ci facciamo mancare i festeggiamenti in una notte così magica, tra le cornie varie e ammaliante fuoco, acceso coi mitici ovetti accendifuoco autoprodotti. La vista del fuoco riscalda subito l'atmosfera. E dopo una corroborante cena cucinata su una stufa a legna molto vintage, ovviamente non potevano mancare dei buonissimi dolcetti a tema Halloween. E grandi, grandi risate giocando a carte. E poi usciamo a rivedere le stelle, così grandi e luminose da farti interrogare. Infine, verso le 3:30 di mattina, ci prepariamo per il letto, fissando finalmente la sveglia, da lì a 3 ore, per una bella sorpresa mattutina. Ma questa è un'altra storia che ti racconto nel prossimo video, se vorrai seguirmi.